Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Oggi sono un po' triste perché due nostre cavalle se ne sono andate. La prima cavalla che se ne è andata è Pioggia, che ora vi farò vedere la Derica che gli ho fatto un po'. Che ho più video con lei, invece la seconda è la Giamaica, che ha la fine del video perché l'ho montata soltanto una volta delle foto con lei e l'ho messa alla fine. Ah, non ho nessuno da salutare perché appunto nessuno me l'ha chiesto. Ah, e poi sono morte altre due cavalli, ma già da un po' che sono caprisse pacchito. Non vi voglio fare video perché ho pochissime foto con loro, però l'ho montata tante volte soltanto che non sempre a fare... E no, beh, allora vi lascio alla Derica, naturalmente sono... Ciao, ciao perché questa settimana non so se farò molti video perché sono presa un po' dalla scuola, ho tanti compiti e... Un po' che... Allora non mi dedico tanto a fare video. E allora... Vi dico che ho finito qua, vi lascio alla Derica con Pioggia e vi dico ciao, vi saluta anche Fatina. Ciao! Iscrivetevi... Ciao allora... Ciao! Ricomincia nella notte questa storia troppe volte mi ha tirato botte, colpi bassi mentre vivo, che mi tolgono il respiro e mi danno la certezza che mi ostilerò a mancarti senza rattrizzare il tiro. Quante volte avremmo detto con fermezza che tra noi era finita, da domani ricomincia un'altra vita, tranne poi tornare dove siamo stati sempre certi di trovarci, siamo sempre stati forti a lasciarci negli abbracci, a proteggerci dai sassi, a difenderci dagli altri, a lasciarci i nostri spazi, a toccare con un dito questo cielo che spalanca l'infinito. Quante volte ci ha deluso e quante volte ci ha... Un sorriso come te che mi hai dato il mio giorno più bello nel mondo, l'ho vissuto con te, solo tu mi hai donato un sorriso che nasce anche quando un motivo non c'è, e da quando c'è stato sembra schiudere tutte le porte, sembra schiuderle tutte le volte che sto con te. Non lasciamo che sia il tempo a cancellarci senza un gesto, far la fine dei graffiti abbandonati alle pareti, lentamente sgretolati dalla pioggia e dal calore, fino a quando c'è uno stronzo che passandoli rimuove. Senza avere la certezza di aver dato tutto, prima di mollare, di tagliare corto, di imboccare quella strada senza più rimorso, quando arriverà qualcuno che starà in me. A lasciarci negli abbracci, a proteggerci dai sassi, a difenderci dagli altri, a lasciarci i nostri spazi. A toccare con un dito questo cielo che spalanca l'infinito, quante volte ci ha deluso e quante volte ci ha sorriso. Come te che mi hai dato il mio giorno più bello nel mondo, l'ho vissuto con te, è con te che hai iniziato il mio viaggio più bello nel mondo. Io l'ho fatto con te, è un sorriso che è nato e sembra schiudere tutte le porte, sembra schiuderle tutte le volte che sto con te. Eravamo solo due o tre due diamanti, quando l'universo ha ricongiunto i punti. Solo in una caldo-freddo, in un secondo solo, quando finalmente riprendiamo il giro. E' una sensazione che mi sembra innata, come se con me fossi sempre stata, come se ti avessi sempre conosciuta. Ma la meraviglia è che ti ho incontrato, e se tu ti mi hai dato i miei giorni più belli nel mondo, li ho vissuti con te. Solo tu mi hai donato un sorriso che nasce anche quando un motivo non c'è. E sembra schiudere tutte le porte, sembra schiuderle tutte le volte che sei con me. E sembra schiuderle tutte le volte che sto con te. Buon viaggio, che sia un'andata o un ritorno, che sia una vita o solo un giorno, che sia per sempre un secondo. L'incanto sarà godersi un po' la strada, amore mio comunque vada, fai le valigie e chiudi le luci di casa. Coraggio, lasciare tutto indietro e andare, partire per ricominciare, che non c'è niente di più vero di un miraggio. E per quanta strada ancora c'è da fare, amerai il finale. Che ha detto che tutto quello che cerchiamo non è sul palmo di una mano, e che le stelle puoi guardarle, solo da lontano ti aspetto, dove la mia città scompare. E l'orizzonte è verticale, ma nelle foto hai gli occhi rossi e vieni male. Coraggio, lasciare tutto indietro e andare, partire per ricominciare, che se ci pensi siamo solo di passaggio. E per quanta strada ancora c'è da fare, amerai il finale. Il mondo è solo un mare di parole, e come un pesce puoi notare solamente quando le onde sono buone. E per quanto sia difficile spiegare, non è importante dove conta solamente andare. Comunque vada per quanta strada ancora c'è da fare. Un viaggio che sia un'andata o un ritorno, che sia una vita o solo un giorno. E siamo solo di passaggio, voglio godermi un po' la strada, amore mio comunque. Un viaggio.